fratama mamma mia ragazzi che onore te lo giuro su dio ciro immobile ciao bro ho guardato il capello te lo giuro che onore mi stai facendo passare un po' di tempo mi stavo annoiando te lo giuro è un onore guarda mi stai battendo il cuore veramente te lo giuro su dio grande bro stai tranquillo mamma mia che cosa ti canto quello che vuoi a me piacciono tutte pure quelle vecchie te lo giuro è un'emozione grandissima bro oggi mi stavo allenando come tutti i giorni ogni tanto la canzoncina tua un po' di compagnia grazie ti ricordi che sta qua stai scrivendo a fine chissà amore ha gelato pure un ormai ma non è per me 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 grazie bravo grazie bravo Niente, stavo finendo di cenare. Stavo decidendo con gli altri che film vedere. Anche io dopo guardo qualcosa. Mi annoiavo. Poi ho visto che stavi facendo la diretta. Ti voglio bene. Ti ringrazio con tutto il cuore. Un'emozione grandissima, te lo giuro. Dica, fra, figurati. Ti voglio bene. Un bacione, grande, fra. Un bacio alla tua famiglia. Ciao, fra. Ragazzi, che soddisfazione.